Ma chi è che ride qui? Eh? Ah, ecco. Clementina? Sì? Ma da quanto tempo sei lì? Abbastanza. Oddio. Cosa stavi facendo? Sognavo anch'io. Sono così eccitata all'idea di questo viaggio. Ma sì? Non sarà una crociera, sai? Oh, certo. Sarà molto più emozionante. Hai paura? Vicino a lei? Mai! Clementina! Avevo avuto l'impressione che tu fossi cambiata. Sì, mi sono sempre comportata come una ragazzina stupida. Ora invece sono una donna responsabile che ha il coraggio di dire quello che pensa. Brava! Ti amo! Scendo subito, stai lì un attimo. Ti amo, sì. Ma cosa dici? E poi grida anche. Cosa dici? Ti amo. Clementina, io sono un prete. Non è colpa mia, non potresti spretarti. Preti si nasce, Clementina. Ma ho sentito di tanti che hanno buttato via la tonaca. Non erano nati preti, io sì. Ah, migliorerebbero le cose se mi facessi monaca. Ma cosa stai dicendo? Ma dopo il diluvio non ci sarà più nessuno a condannarti. Ma come nessuno, Clementina, nessuno? Ma perché non si può? Non si può, lo sai perché? Dove è scritto? È peccato. Chi l'ha detto? È peccato. Ma che peccato, no! Clementina! Clementina, Clementina, oh, oh. Clementina, Clementina. Lo so. Peccato da cancellare, da rifiutare, da dire no. Se l'amore è peccato, Clementi, non riesco a capire, Clementi, perché è stato inventato, perché si è impadronito di me. L'amore in sé non sarebbe peccato, è per me che è sbagliato, un dannato proibito, in assoluto vietato. Che pure io, che strano destino è il mio, devo essere obbligata a celibato dare cuore a te. Peccato che sia peccato, peccato. Che cosa leggendaria sarebbe stato vivere con te. È un bel castello in aria, purtroppo irraggiungibile per me. Ma che peccato che sia così, che tutto finisca qui. Peccato sia peccato volerti bene e non dirti. È caduto? Sì. Ma è caduto così questo? Posso vedere? Sì, sì, sì. Ma cos'è sta frega? Qui però non c'è niente. No, no, ci sarà qualcosa, voglio vedere, va bene? Ma guarda. Clementina, non mi fare arrabbiare, eh? Ale! Ballerino, guarda qui. Ma
Vedi che tu esageri, Clementina. Clementina? Clementina, no. Chi è? Chi è? Sì, vai. Vai, Clementina, vai. Che disastro. Che disastro. Guarda cosa succede nella vita. Uno si lascia andare un attimo. Una track fatta. Dio mio, che ho fatto? Che hai fatto? È sempre lì, eh? E vabbè, ormai. Ho baciato Clementina. T'ho visto. E non dici niente. Auguri e figli maschi. Ma i preti... I preti non possono baciare le ragazze e tutto il resto, il celibato. Il celibato? Che celibato? Dio, Dio! Silvestro, Silvestro! Il celibato, i preti non possono sposarsi, è una delle prime regole. Non l'hai stabilito tu? Io? Ma siamo impazziti! Ma come? Io invento un modo per procreare. Modestia a parte. È una delle mie cose meglio riuscite e poi ne vieto l'uso proprio ai miei collaboratori diretti. Ma dico, Silvestro, sì. Ma siamo logici. Ma dico non sia peccato. Ma chi lo dice? Ma come si permettono? Ma come? Chi lo dice? Come si permettono? Scusa, abbi pazienza un attimo. Ma sono secoli che i preti e le monache in seminario non ci ripetevano altro. Rinuncerai alla donna. Mi è sempre stato detto. Ma davvero tu mi dici? Giuro su Dio. Ma che giuro? No! Che giuro? Ti credo. Mi auguro almeno che di questo celibato non ne tenga conto nessuno. Al contrario, tutti. Quasi tutti. Beh, insomma, io comunque sì. Oh, bravo. No, era proprio tempo che organizzassi un nuovo diluvio. Le cose devono cambiare. Ma anche... Anche. Signore! Sì. Se tu non esistessi mi sarebbe inventato. Grazie. Grazie a te, Clementina. Scusa un attimo che ho da fare. Devo dirti una cosa leggendaria.